Bella raga, ciao a tutti dal Comandone Veneziano, siamo nella tappa 3 del Moto 3, scusate il gioco di parole, su MotoGP 19 ragazzi, seconda pole position consecutiva, incredibile, ricordo sempre che siamo con una moto sopra il 10° posto, è vero che dopo in gara ha fatto cagare, cioè pole position in Argentina ma al 10° posto, vedremo qua in America, ad Austin, per il momento insomma sì. La qualifica mi dice di poter alzare il livello di difficoltà, la gara ancora no. Quindi vedremo, guarda che bello che sono. Vediamo con la partenza manuale. Non mi sembra cambiato molto, ma va bene. Proprio non sono capace di fare le partenze. Bene, mi sembra un bel modo di cominciare. Vai. Dai che Austin può essere una gara favorevole comunque, una gara che amo, attenzione Borgia. Ciao Borgia, Mignolo, abbiamo Mignolo. E Cavare. Attento, come attento. Sotto la pioggia veramente gli ho dato un secondo in qualifica. Attenzione, superato Mignolo, c'è Cavare. I bei tempi di Cavare veneziano. Comunque Toba, potremmo chiamarlo anche Toba, che si mangia la topa. Ma adesso devi solo mangiare l'asfalto perché arriva il cume. No, lungo. No, non ha peccato, ha presa non benissimo questa curva, siamo quinti. Diciamo che in qualifica il livello va forse ad alzare, in gara va bene così. Quindi per il momento lascio così e vaffanculo insomma. Abbiamo sviluppato un po' la moto sul motore, avevo messo una tacchetta in più sul motore, tanto mi supera anche Mignolo. Mi piacerebbe portare a casa il primo podio irridato. Sì, non così però. Dai, come sveglia, eh? Siamo tutti abbastanza vicini però sul dritto perdo molto, questo non è una buona cosa, soprattutto ad Austin. Troppo largo, Kuma, troppo largo. Dai, cazzo, Mignolo davanti no, però. È inaccettabile Mignolo davanti. Intanto il grande sondaggista Masia riesce a fare il fastest lap. Siamo sesti comunque, scusate. Siamo comunque sopra all'obiettivo scuderia che è il 10° posto, quindi va bene. Ok. Dai che la parte diciamo iniziale barra centrale della pista è quella dove vado meglio. È qua dove faccio ho fatto la pole. Vai, sfidona con Mignolo. La prendiamo male però la successiva. Bella questa. Grande giocata. Vai Toba che si mangia la topa. Che duello. Torniamo quarti. Ma io voglio Cavare, lo pretendo, Cavare. Devo migliorare la partenza, però sono veramente una pippa obesa in partenza. Dai che ce li possiamo prendere i primi 3. Dai che ce li possiamo prendere. Il buon Cavare sa che veneziano è un osso duro. Ha vinto tanto in questo gioco. Anche le difficoltà massime senza fisica. Cioè con la fisica al massimo. Ma questa è un'altra storia ragazzi. Dai che l'ho presa bene questa, buono, si comincia a prendere bene queste, sono dolori per gli avversari. Sono dolori amarissimi, quasi beffardi. Dai che se il Cume torna in forma, sono dolori.
Ok. Chiaramente punto subito il prima possibile dare in MotoGP, ve lo dico, quindi non è che voglio vincere in Moto3 e Moto2 il mondiale, perché voglio fare il filotto con la Ducati, questo è l'obiettivo. Bella, questa presa veramente da Dio. Stiamo tornando, no, l'ha detto, la porta nera. E adesso ragazzi, per chi lo ama, e grazie per i commenti, grazie per il primo video, veramente final lap comendiano, e le bambine si bagnano con il final lap comendiano. Final lap comendiano. Il problema è che il terzo posto lo vedo abbastanza duro. Vediamo quanto riesco a recuperare nella parte migliore mia, che Cabaret è sempre un buon pilota, so. Però il Cume ha la motivazione di tornare sul podio. No, mamma mia, qua ho rischiato grosso, sia la penalità che la caduta. Stiamo dando tutto, raga, e si vede. Però se non ce l'ho fatta superarlo qua, sarà dura nella parte, diciamo, meno favorevole del tracciato. Carità, in quarto posto me lo tengo stretto. Però il podio irridato ci stava, me lo meritavo, cioè, con una moto inferiore comunque. Come l'ho presa bene, si comincia a prendere bene le curve lente, che sono un po' il mio punto debole, sono dolori amari. Comunque bello il culo di Cabaret, me lo sto godendo praticamente dall'inizio del secondo giro. E mi ricordi i vecchi final lap comendiani, quelli sì che erano final lap. Tira fuori il gambino, tira fuori il gambino. Cabaret ce la fa, non vedo l'ora di poter fare più giri con la MotoGP. No, adesso sinceramente con le categorie inferiori non ho, cioè, voglio gustarmi appieno il gioco con la categoria massima, perché ci sono pur sempre le moto della Chicco, ragazzi, ricordatevelo. Dai cacchio, dai, che siamo grandi. Occhio. Lunghetto, no dai, neanche troppo, però non ce la faccio. Forse un altro giro, vabbè. Ma va bene così, mi tengo stretto questo quarto posto. Punti importanti per il mondiale, vince Masia, ma il Cume c'è. Comincia a popolarsi, lo sento tipo da 30 anni sta cosa. E siamo ottavi nel mondiale e godo. Mamma mia che delusione, ho fatto le belle prove libere, qualifica 1 primo, in qualifica 2 18esimo, ho sbagliato completamente il giro, ho provato a usare a mettere soft e media dietro, tanta di merda. Speriamo bene. Dai cazzo, una partenza recente, niente da fare. Che partenza di merdation. Quindi ho fallito l'obiettivo qualifica della scuderia, devo farlo almeno in gara e non sarà facile, sotto non piove però il tracciato è bagnatissimo. Mamma mia, sono penultimo, ancora non riesco a capire il mio livello di difficoltà, quindi tengo questo, mamma mia, teniamo questo per il momento. Sto rischiando troppo però, Siamo 25esimi, mamma mia. No good, no good. Abbiamo Garcia Lorca, Shevchenko e Giappone 1. Dai Fioi, dai. Sono troppo discontinuo, quindi non riesco proprio a capire il livello di difficoltà. Perché io su sto gioco ho sempre dato tanto a gare, ho gare dove domino e gare dove vado male.
sento proprio la moto, non mi sento a mio agio. Abbiamo sbagliato l'assetto, chi lo sa. Ho migliorato anche la moto, che adesso ha una tacca in più di motore, quindi l'ho migliorata di parecchio, con 2 tacche in più. Perché abbiamo Sheva davanti, dobbiamo superarlo. Occhio. Mamma mia. Sono tutti là in realtà, però non riesco a prenderli. Giro record di Cabaret. Fastest di Cabaret. Mamma mia, se ho commentato poco, ma era abbastanza in tensione sto weekend a dimenticare, però non riuscirò a arrivare decimo neanche se vuoi, neanche zona punti. Dopo non c'è la moto, ma che cazzo di gomma ho messo d'asciutto? Comincio a aver pensato perché do not capisco sinceramente, do not capisco. Mamma mia. Attenzione, Richard Red mi supera, ma proprio gara da iper dimenticare. Altro che il parco chiuso comincia a popolarsi. Le tettone delle cumendine cominciano a popolarsi. Dai però, dai. Il parco chiuso comincia a popolarsi e io faccio schifo a Jerez della Frontera. Che differenza tra Austin veramente inconcepibile questo inizio di mondiale per veneziano. Sto alternando belle gare a sconcertanti battute d'arresto. Sconcertanti proprio. Ho fatto ragazzi veramente un venerdì e sabato perfetto. A parte sì, perfetto un cacchio, però fino alla Q1 ero primo. Dopo la moto è improvvisamente crollata. Bisogna capire con i nostri ingegneri qual è il problema. Non ho trombato troppo tra la Q1 e la Q2, ma inspiegable. Dopo non la tengo, la sento scorbutica lì all'impattata. Un final lap molto triste. Comunque ragazzi, consigli su come partire perché mi sono rotti i maroni, partire così. Ho stracciato, ho dedicato le curve a Pedrosa, a Lorenzo, però io dedicherei le curve ai piloti, insomma, magari andati dall'altra parte, ma boh, a piloti vivi sinceramente non mi piace, a me non lo so, non mi ispira, mai ispirato. Già che un po' di più le statue, anche se boh, anche la statua forse è meglio a un defunto, però il nome di una curva non lo darei mai a uno in vita, non so perché. Mamma mia. Male ragazzi, bene Austin, molto bene Austin, molto male Spagna. Quindi la realtà sta in mezzo, è un Cume che deve ancora migliorare tanto, e deve anche lui popolarsi. È un Cume che non si popola, come Guido Meda. Ho bisogno di sentirlo, il parco chiuso comincia a popolarsi, vince lui, Laura Antonelli, intanto complimenti. Male. Cosa esulti, coglionazzo? Mentre i piloti completano il classico giro d'onore andiamo a vedere la classifica finale della gara Moto3. Male. Siamo 12esimi nel mondiale, quindi fuori anche dalla top 10.
Raga, inizio un po' così. Considerato come è andata la gara di oggi, un po' di delusione. Stai zitto, stronzo. Raga, tutto il comandone veneziano, leggera crisi, anche se non rischiamo licenziamento. Siamo un po' falliti, ma va bene. Prossima gara. Francia? Ma Shark è il messo. Parigi qui? Ma scusa un attimo, ma sarà sempre... Ah, sempre Le Mans, ok. Sono campionato di Fe. Boh. Va bene raga, un saluto dal comandone veneziano, leggera crisi, ma ci siamo. Ciao!